bambini alzatevi andiamo a nuotare aaaah cosa? a nuotare? George svegliati! George sveglia! George sveglia! Peppa che succede? alzati mamma ha detto che andiamo a nuotare a nuotare urrà ma c'è la neve fuori bambini siete svegli vi aspetto in macchina cara ho preso io gli asciugamani cara? bambini siete pronti? papà vi porto un salvagente e io un fericottero allacciate le cinture si parte Peppa è un parco acquatico! dinosauro! George andiamo agli scivoli su! pronta Peppa? uno due tre via! cara io mi stendo qui al sole caro io vado alla spa papà guarda sono un marinaio e io un fericottero George nuoto fino al grande cigno! stiamo cavalcando! ciao! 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 ciao!